Questo è un video per chi vuole imparare la lingua italiana. Più precisamente, questo video è pensato per quelle persone che sono già in grado di capire l'italiano ma vorrebbero imparare nuove parole e nuovi modi di dire. Detta altrimenti, questo video è pensato per quelle fantastiche persone che vorrebbero arricchire il proprio lessico per parlare l'italiano come un madrelingua. Se stai cercando dei video per imparare bene l'italiano, sei nel posto giusto. Ciao a tutti, io sono Luca e in questo epico video volevo spiegarvi un sacco di cose sulla lingua italiana partendo da questo oggetto. Questo piccolo oggetto probabilmente l'avete riconosciuto, ecco, volevo usare questo oggetto come punto di partenza per spiegarvi una serie di cose sulla lingua italiana. In altre parole, volevo parlare di alcuni sostantivi e verbi collegati direttamente o indirettamente a questo oggetto. Prima di procedere vi volevo ricordare che questo canale è enorme, contiene centinaia e centinaia di video, quindi se volete veramente imparare bene l'italiano vi consiglio di dare un'occhiata alla pagina del canale. Detto ciò, torniamo al nostro oggetto. Che cos'è questo? Questo in italiano viene chiamato alimentatore. In particolare questo è l'alimentatore di un telefono, l'alimentatore di un cellulare. Se avete un qualsiasi tipo di telefono, sicuramente avete anche un alimentatore. Molte persone che studiano l'italiano dicono il caricatore però è un'altra cosa. Il caricatore fondamentalmente è una parte delle armi da fuoco, la parte che contiene i proiettili, la parte che contiene le munizioni, la parte che nelle pistole si mette sotto, ecco questo è il caricatore. Questo non è un caricatore, al massimo potreste dire il caricabatterie, cioè usare un sostantivo composto e chiamare questo oggetto caricabatterie. Sicuramente non caricatore. Ho notato che poi alcuni stranieri che studiano l'italiano tendono a chiamare questo oggetto carica oppure ricarica e dicono passami la ricarica oppure passami la carica. La ricarica in realtà è un'altra cosa, quindi consiglio di non chiamare questo oggetto ricarica o carica. A cosa serve questo oggetto? Serve a ricaricare la batteria del cellulare oppure ricaricare la batteria del telefono. La batteria del telefono può essere vuota oppure piena. Quando è piena diciamo che è carica, quando è vuota diciamo che è scarica, quindi c'è una S davanti al carica. Quindi noi abbiamo il telefono, la batteria è piena, la batteria è carica, poi usiamo il telefono, la batteria si scarica. Quando la batteria si scarica completamente possiamo dire che la batteria è scarica. Il verbo scaricare tra l'altro è molto interessante perché ha due significati piuttosto diversi. Da un lato c'è scaricarsi, che viene usato in riferimento alle batterie e vuol dire quello che ho appena spiegato. Dall'altro c'è scaricare qualcosa da internet, che fondamentalmente vuol dire salvare qualcosa da internet sul proprio computer. Quindi dicevamo questo oggetto è un alimentatore oppure caricabatterie che viene utilizzato per caricare la batteria del telefono. Io posso dire per caricare oppure posso dire ricaricare. Che differenza c'è? Che se dico ricaricare sottolineo il fatto che la batteria era carica, si è scaricata e la carico nuovamente. Se dico caricare uso un verbo più generale. Quindi dicevamo io ho il telefono si è scaricato, la batteria scarica, mi serve questo oggetto per ricaricarla. In particolare questo oggetto mi permette di collegare il mio telefono alla rete elettrica. Il sistema elettrico delle abitazioni, delle case, viene chiamato la rete elettrica. Chiaramente, come vi dicevo, ogni telefono ha il suo alimentatore o il suo caricabatterie. Il caricabatterie ha tre parti fondamentalmente. C'è questa parte lunga che alcuni chiamano filo. Filo è una parola impropria, diciamo. Anche se alcuni italiani dicono filo, io vi consiglio di chiamare questi oggetti cavi. Quindi questo è un cavo. Questo è il cavo dell'alimentatore. Quindi la parola che vi consiglio di usare è cavo. Cavo al singolare, cavi al plurale.
Volendo potreste chiamarlo, se è corto, cavetto, cioè piccolo cavo. Filo è una parola più generale e andrebbe usata per oggetti di un altro materiale, per esempio di stoffa, un filo di cotone. Quando invece parliamo di materiale elettrico è meglio usare la parola cavo. Dicevo, questo è il cavo, questa parte viene detta comunemente attacco, perché si attacca al telefono, e poi c'è questa parte qui che è non so come chiamarlo, il corpo dell'alimentatore, diciamo, questa piccola scatoletta, che nei vecchi alimentatori era piuttosto grossa e pesante, in questi più nuovi in realtà è una scatoletta proprio leggera. E poi c'è questa parte, la parte più interessante che va inserita nella rete elettrica, che gli italiani tendono a chiamare spina. Quindi se qualcuno vi vuole dire di inserire questa cosa nella rete elettrica, di solito vi dice inserisci la spina nella presa. Che cos'è la presa? Sono quei buchi in cui vanno inserite queste due cose. Quindi ci sono la spina e la presa. Vi premetto che spina e presa non sono termini tecnici, al contrario, sono termini di uso corrente, quindi è chiaro che magari un elettricista o una persona esperta non usa questi termini, però a noi qui interessa imparare i termini colloquiali, diciamo. Fondamentalmente la spina è l'oggetto che entra, la presa è l'oggetto in cui entra l'oggetto che entra. Per illustrare meglio il concetto, qui è un oggetto leggermente diverso. Questo non è un alimentatore e non è un caricabatterie, perché non serve per caricare la batteria del cellulare. Questo si chiama adattatore. Deriva evidentemente dal verbo adattare. Vedete, qui c'è una spina e qui c'è una presa. Serve per convertire un tipo di spina in un altro tipo di spina. In particolare una spina più larga in una spina più stretta. Ecco, una cosa che ci tengo a precisare è che queste, ok, sono tre punte che sporgono, no? Però comunque in italiano nell'insieme questa si chiama la spina, non è che diciamo le spine. Qui è un altro oggetto, questo non è né un adattatore né un alimentatore. Questo oggetto in italiano si chiama prolunga, quindi possiamo dire che questa è una prolunga, sostantivo femminile, collegato evidentemente al verbo allungare. Qui vedete abbiamo la spina, qui abbiamo la presa e qui abbiamo un cavo molto lungo ed è per questo motivo che questa si chiama prolunga. Per esempio, se noi abbiamo un oggetto fisso che non possiamo spostare, come può essere un televisore, lo dobbiamo collegare alla rete elettrica, ma il televisore è molto distante dalla presa, ci serve una prolunga, possiamo usare una prolunga. Quindi giusto per ricapitolare, questa è una prolunga, questa parte qua si chiama spina, quindi questa è la spina della prolunga. Se io faccio così, cosa faccio? Vabbè, non entra, vabbè, comunque inserisco la spina della prolunga nell'adattatore, questo si chiama adattatore. Oppure potrei inserire la spina dell'adattatore nella presa della prolunga. No, non posso perché non va bene.